Lasciamo la sola per un po'. È per il giovane che ha conosciuto. Che cosa possiamo fare? Non vedo perché debba sposare un vecchio principe. Beh, non spetta a noi decidere, caro. Forse dovremmo dire a re Stefano di questo giovane. Andiamo a dirglielo allora. Ascoltateli. Alefica! Rosa! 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 Perché l'abbiamo lasciata sola? Rosa! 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 Non toccalo niente! Tocca il pugno! Toccalo, ho detto! Povere sciocche semplicione! Pensavate di poter sconfiggere me? Me, la signora di ogni male! Bene, ecco la vostra adorata principessa! Non potrò mai perdonarmi! È colpa di tutte e tre! No! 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 Ecco la vostra! C'è un sconfiggere! Non potrò mai! Non potrò mai?